Due uomini di 33 e 31 anni di nazionalità rumena, individuati e arrestati dai carabinieri, sarebbero gli autori di una lunga serie di furti avvenuti nei campi da golf del Vicentino e in altri campi collocati nel nord Italia. Avrebbero razziato orologi, Rolex, Cartier, carte di credito e contanti lasciati incustoditi dai golfisti. Il bottino finora stimato si attesterebbe sul valore di 100.000 euro. I due malviventi, ufficialmente disoccupati, avrebbero messo a senno negli ultimi 3 mesi almeno una decina di colpi tra Liguria, Lombardia, Emilia-Romagna e Veneto, ma la lista potrebbe allungarsi. Le indagini sono partite da un furto avvenuto in un golf club di Genova, dove i due erano stati scoperti mentre afferravano una borsa di un giocatore contenente 200 euro in contanti ed oggetti personali, dandosi poi alla fuga. Abitualmente utilizzavano auto intestate a prestanome per spostarsi, ma alla fine sono stati arrestati a Riva del Garda, una località scelta dai due come base operativa, e per loro si sono aperte le porte del carcere.